buonasera sono tegolo vengo dalla foresta delle fiabe se così si può chiamare gli racconterò dei miei fratelli depravati conosciuti con lo pseudonimo di i sette nani ricordo ancora quella notte quando mi fecero saltare la casa da quel giorno mi chiamano tegolo è stato impossibile togliere la tegola che mi è rimasta incastrata nella schiena i gentili aiutanti di biancaneve sono stati solo fortunati ad essere stati scelti al casting e mentre loro se la spassavano io sono piombato in una spirale di alcolismo e psicofarmaci passo le mie giornate davanti alla tv e le scommesse sulle corse dei cavalli che faccio con me stesso e così ora torno a rinchiudermi nella mia grotta spero vi siate goduti questo one man show è il mio ultimo spettacolo è il mio ultimo spettacolo grazie grazie grazie